et bonne année! Je suis allée en Belgique à Noël. Je suis partie le 21 décembre en avion de Gênes. Je suis montée dans l'avion. Je suis arrivée à l'aéroport de Charleroi. Je suis descendue de l'avion et je suis restée une semaine chez mes parents à Waterloo. Je suis sortie avec mes amis. Je suis retournée à l'aéroport de Charleroi pour reprendre l'avion pour Gênes. Je suis rentrée en Italie le 28 décembre. Voici la vue de l'avion. C'est magnifique! Oggi diamo un'occhiata al passé composé, detto passato prossimo in italiano, composto da l'auxiliaire être e il participio passato. Alors, non parlerò del caso dei verbi riflessivi tipo alzarsi, se lever, guardarsi, se regarder, che sono costruiti tutti con l'auxiliaire être. Vedremo i verbi non riflessivi. Nel video avete già scoperto questi 9 verbi. Aller, partir, monter, arriver, descendre, rester, sortir, retourner, rentrer. Vediamo i pochissimi altri verbi costruiti con l'ausiliaire être. Per rimanere sul tema di Waterloo, voici Napoléon. Ecco Napoléon. Napoléon est né en 1769. Verbe naître. Alors, nascere, due ortografie. A sinistra, ortografia tradizionale, a destra, col puntino, ortografia post-riforma dell'ortografia del 1990. Napoléon est mort en 1821. Verbe mourir. Il est monté sur le lion de Waterloo. È salito sul leone di Waterloo. Verbe monter, salire. C'est interdit, è vietatissimo. Oh mon Dieu, il est tombé, è caduto, cadere, tomber. Il est entré dans le musée, è entrato nel museo, entrer, entrare. Questo museo è il musée Wellington a Waterloo. Questo qua non voleva pagare il biglietto, alors il est passé par la fenêtre, è passato dalla finestra, verbe passer. Il est venu chez moi hier soir. È venuto a casa mia ieri sera. Letteralmente è venuto da me, verbe venir. E siccome si è trovato molto bene a casa mia, il est revenu ce matin. È tornato stamattina. Revenir, venir de nouveau. Come vedete, in francese ci sono solo 15 verbi che sono usati con l'auxiliaire être. In italiano ce ne sono molti di più, ad esempio è cresciuto, è dimagrito, ieri è piovuto, questo film mi è piaciuto. Vedete bene che questi verbi in francese non sono usati con essere, ma con avere. Questi verbi vanno spesso a coppie. Aller, venir, entrer, sortir, monter, descendre, arriver, partir, passer, retourner, tomber, rester, naître, mourir e décéder, che è un sinonimo di mourir. Il est décédé il y a longtemps. È deceduto molto tempo fa. A questa lista possiamo aggiungere i verbi composti, ad esempio 2 verbi composti su venir, revenir, che abbiamo già visto, e devenir, diventare. Il est devenu chanteur.
è diventato un cantante. In francese è diventato cantante, non c'è l'articolo. Verbo composto sur entrer, rentrer, et su sortir, ressortir con due S. Il est sorti à 8 heures, è uscito alle 8. Il est rentré à 9 heures, è tornato alle 9. Il est ressorti à 10 heures, è uscito di nuovo alle 10. Remonter, salire di nuovo. Redescendre, scendere di nuovo. Il est remonté sur le toit, è risalito sul tetto. Repartir, il est reparti en train, è ripartito in treno. Repasser, passare di nuovo. Il est passé par la Suisse pour aller en Belgique et il est repassé par la Suisse pour rentrer en Italie. È passato dalla Svizzera per andare in Belgio e è ripassato dalla Svizzera per rientrare in Italia. Piccolo ripasso veloce della concordanza del participio passato con l'auxiliaire être. Le participe passé utilisé avec l'auxiliaire être s'accorde avec le sujet, esattamente come in italiano. Il est arrivé, elle est arrivée, ils sont arrivés, elles sont arrivées. Per fare il femminile singolare aggiungo la E senza accento, per fare il plurale aggiungo una S alla forma del singolare. La grossa differenza con l'italiano è che in italiano si sente subito se abbiamo un maschile singolare è arrivato, un femminile singolare è arrivata, un maschile plurale sono arrivati o un femminile plurale sono arrivate. Invece in francese no, non si sente ma si scrive la differenza. Il est parti, elle est partie. Ils sont partis, elles sont parties. Di nuovo aggiungo la E per il femminile e la S per il plurale. Il est mort, elle est morte. Questa volta sento la differenza tra il maschile e il femminile perché mort finisce con una consonante T che non si pronuncia. Seguita da una vocale, la vocale E del femminile, si pronuncia questa consonante. Ils sont morts, elles sont mortes. Un'ultima parola veloce sur la formation du participe passé. Alors, vedete i primi 4 verbi, aller, arriver, rester, entrer, verbi che finiscono in ER. Participio passato facilissimo, si toglie la R, si mette l'accento acuto sul participio, che si pronuncia esattamente come l'infinito. Partir, sortir, 2 verbi in IR, si toglie la R. Parti, sorti. Attenzione al verbo venir. Venu, revenu et devenu. Descendre, descendu. Naître ha come participio passato né. Il est né, elle est née, ils sont nés, elles sont nées. Pronuncia uguale, attenzione all'ortografia. Mourir, il est mort. Et voilà, c'est fini. Si vous voulez, vous trouverez 2 exercices dans la descrizione della video. Quindi se volete troverete 2 esercizi nella descrizione del video. À la prochaine, en pleine forme, comme d'habitude.